Quattro Stanno arrivando Sono in quattro un'ottima che arriva Cinque, un'atterrata da me Non mancano mai Cazzo non è un botolo qua Non posso far fucillare Non è morto, avrà cinque di vita No ma io sono ancora in volo Ma per cui vissi in volo Dove mi c'ho nulla mia a casa Dove voglio capire Cosa? Ho un bot di un unice nella mia parte Due, tre, tre Ammazzato Arriva un altro di tro Marogna mia L'ho sceso di quei po' Due E ti botta C'è l'unico vero che ho beccato io E' la strada E' la strada E' un arrivo Con l'amato Non è lo zio io Ma vicine sono Se ne si è rimpito Ma siamo strani noi Che abbiamo No Siamo usciti dall'autobus Nooo E' uno da me Fanno due autobus Eh il nostro è più volo C'è l'altro più Aia! Aia! È forte! È forte! È forte! È forte! È una situazione logica Una piscina sono Una piscina Una piscina La mia scheda La mia scheda Dove sei morto? Mori Lo prendo lo prendo Lo prendo lo prendo Te zio resta se riesci E' rosso ora Che schia? Arrivando Bona Terra al Johnny Il Johnny si atterra Johnny come fa che la rodi Johnny? Secondi Acqua Era sparati a te Io l'ho preso di soppiato Lo so Lo sono distrutto col fuoco Ve lo sbaricato No era così con il cappuccio No non era il mio Sve l'altro tu Ah l'ho manicato con ci vuoi Boh Cento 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 Vai ma buona Ero! Azzera lì! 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 è morto un altro attenzione ma era quelli che stavamo immaginato io non ci siamo andati non è vero non è vero ma avete come si chiamano mio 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 già me l'ho fregato è mio? è vero? merda stronzone Oh cecchino finalmente Mi ha fregato la deagle raga Non cecchino Non è vero Ce l'ho Guarda Prova un po' di mezzo in terra Cambia Bravo Grazie Non te sei del meglio? Non possono essere veri Perché se hai l'olore E' andata da un botto di tempo E' un po' di più 50 Ma è dietro il zio puzzone Mi manca colpito la merda Comunque d'ammede che non gioco No non è vero Sì? Due settimane No una settimana Ci sono quelle leggendarie Giovedì quelle epiche Ho preso uno con 105 105 e uno 19 Arriviamo a farvi Ti facciamo il culo 150 Un altro Uno morto Straccato uno morto Dai mi è morta Dai mi è morta Un po' stronzo Raga Mi sarei che gli ho portato il doppio 150 a uno Con la deagle Tu che era? Tu Raga Uno laserato 35 35 35 Un dei botta raga Morto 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 Lari Stavato il culo Stavato il culo 104 Stavato il culo E lo so C'ho 19 di vita Mi resti di quello per favore Col cavolo Perché ho fatto la mappa Sono molto bravo Ok grazie Non è vero Non è vero Non è vero Non è vero L'olore di te Non è vero Non fa far la mappa Non è vero Era carina Era carina la mappa Era carina E la matppa Mi la nota E lui mi èwali Cavolo Mi he Cavolo Mi he Cavolo Mi he Cato Mi he Muerto Morto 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 Non c'è un chaleo, non ti va a voler con te ha sparito a mi Vai te devo fare spalle